Cari amici, benvenuti sul mio canale poetico Savinotesse. Oggi ho creato una poesia nuova dal titolo Forte Amore. Spero che dopo la condividerete su tutti i contatti Whatsapp. Se non siete ancora iscritti sul mio canale, digitate Savinotesse e attivate la campanellina per le notifiche. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dedicata a chi vive la vita in un amore così forte da destare un'emozione grandiosa. Un amore forte che agita i pensieri della persona alla quale dedichiamo la nostra esistenza, da quell'essere fondamentale per qualcuno che crea quella gioia vera e forte, si esprime in gesti e carezze nell'anima. Ora vi leggo la poesia dal titolo appunto Forte Presenza. Tanto amore esplode per la tua dolcezza e ogni uomo ode la forte fierezza. Amore forte, fortissimo, per te che agiti i pensieri, io, il tuo amatissimo, ti amo oggi più di ieri. O mia cara dolcezza, seme vivo fiorito, tu, la dolce brezza, tu, mio forte battito. Ti amerò sempre con vivo vigore e tutte le ore le vivrò con ardure. Grazie.